la bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, fervendola a capelli del capo che gli avea dietro guasto. Poi cominciò: tu vuoti io rinnovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando, pria che ne favelli. Ma se le mie parole servì insieme, che frutti infamia al traditor di rodo, parlare e lacrimar vedrà insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente con Dio Todo. Tu devi saper chi fui conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò per chi son tal vicino, che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui fossi preso e poscio morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi avere inteso, cioè come la morte mia fu cruda, tu dirai e saprai se mi ha offeso. Breve Bertugio dentro della muda, la quale per me ha il titolo della fame, e che conviene ancor ch'altrui si chiuda, m'avea mostrato per lo suo forame più lune già, quando feci il mal sonno che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando i lupi e i lupicini al monte, perché i pisan veder Lucca non ponno, con cagne magre, studiose, conte, gualandi, con Sismondi e con Lanfranchi, s'avea messi dinanzi dalla fronte, in picciol corso mi parevano stanchi, lo padre e i figli, e con l'agute scane mi parea loro veder fendere i fianchi. Quando fui desto, innanzi da dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figliuoli, che erano con meco, e domandar del pane. Ben sei crudel, se tu già non ti duoli, pensando ciò che il mio cor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già eran desti, e l'ora s'appressava che cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. Ed io sentii chiamar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso i miei figliuoli, senza far motto. Io non piangea, se dentro non petrai. Piangevano elli, e Anselmuccio mio disse: tu guardi, sì, padre, che hai? Perciò non lacrimai né rispusi io tutto quel giorno nella notte appresso, finché l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso, ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei pensando che li fessi per voglia di manicar, di subito le morsi e disse: padre, assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Coetami allora per non farli più tristi. Tu di e l'altro stemmo tutti muti. Ai, dura terra, perché non t'apristi?
Poscia che fummo al quarto di venuti, Gaddo mi si gettò disteso a piedi, dicendo: Padre mio, che non m'aiuti? Quivi morì. E come tu mi vedi, vid'io cascarli tre ad uno tra il quinto dì e il sesto, ond'io mi diedi già cieco a brancolar sopra ciascuno, e due dì li chiamai, poiché fur morti. Poscia, più che il dolor, potei il digiuno. Quand'ebbe detto ciò, con gli occhi torti, riprese il teschio un misero coddenti, che furo all'osso come d'un can forti. Ai, Pisa, vituperio delle genti, del bel paese là dove il sì sona, poiché i vicini a te punir son lenti, muovasi la capraia e la gorgona, e facciam siepe in armo in sulla foce, sicché gli annieghi in te ogni persona. Se il conte Ugolino avea voce d'aver tradita te delle castella, non dovei tu i figliuoi porre a tal croce, innocenti li facea l'età novella, novella Teve, Uguiccione e il Brigata, e gli altri due che il canto suso appella.